3, 2, 1, vai, vai, 50 vista, destra, 2, 2 tempi, 100 Dosso, subito, vai, 80, su dosso, subito, destra, 3, meno, 100 vista Destra, 2 stringe, 2 tempi, 100, dai, vai, 100 Sinistra, 6, subito, torno a torno a sinistro, chiude poco, torno a torno a sinistro, chiude poco, 80, destra, 5 piena, per Sono un terrestro buono, eh, deciso, sono un terrestro buono, deciso, eh, 150 Ritardo a poco, destra, 2 gira, 100 Dosso, destra, 5, in, destra, 3, e tornantone destro, tornantone destro qua, eh, destra, 5 piena, eh, meno Sinistra, 3, vai, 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 sinistra, 5, più Dosso, 80, sinistra, 2 stringe, 2 tempi, 200 Tornantone sinistro, chiude poco, tornantone sinistro, chiude poco, meno, 150 Stacca, destra, 2, lunga, 80, dosso, subito, vai, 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 100, dai, vai, 100 Destra, 3, meno, 100 vista Destra, 2 stringe, lunga, 100 vista Sinistra, 6, tornantone sinistro buono, tornantone sinistro buono, deciso, eh, 40, destra, 5, corta, e Stacca, destra, 3, restro buono, eh, deciso, tornantone sinistro buono, deciso, eh, meno, 150 Ritardo a poco, destra, 2, lunga, lunga, 100 Salta, subito, destra, 5, destra, 3, tornantone, destro, destra, 5, meno Sinistra, 3, vai, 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 sinistra, 5, più Dosso, 80 Sinistra, 2 stringe, lunga, 200 Torna di sinistro, attenzione, torna di sinistro, attenzione, meno, 100, dai, vai, 100 Vai, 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 restra, 2, lunga, lunga Bravissimo